Ore 24. Vi ho scritto un nuovo messaggio. Non hai idea di quanto io ti abbia amato in questi giorni e di quanto però il mio amore per voi sia più grande. Tradotto, ti ho amato molto in questi giorni. Mi hai amato molto. Per quanti giorni? Ti ho amato per 2 settimane, per 2 mesi, per 2 giorni, fino a ieri. Amore a giorni, amore a ore, amore a ore. Precariato d'amore, amore eterno. Strano. Avevo sempre pensato che si amasse per sempre, che fosse l'unica parola che non si può buttare via. Infatti, fino ad ora io, che ho 100 anni, non ho ancora detto mai. Povero scemo. È così che ci si ama. Per un morso di immortalità, per un istante, per fame, per poco, per niente, per scherzo, per fare, per giocare, per dimenticare, per gioco. E poi non ce lo ricordiamo più. Che scema che ero, dirai alla tua amica. Io non lo sapevo che si ama a giorni, ore. Ti amavo venerdì, ma ora non ti amo più. Ti amavo alle 16, forse ti amavo dalle 7 alle 9. Ma è vero che si ama tutti a due. Scriteriati e percati del sentimento, fingendo ogni volta che sia per sempre. Dopo lei chiuso l'interruttore, fece clic e non chiamò mai più. Ma siete stati insieme? Ti chiederà il ragazzo che crede di conoscerti come una canzone. Ma no! E dai, dimmelo, te lo chiedo per favore. Ma assolutamente no! Lo amavi? No! Cantilenando, allegra di